20:10, buonasera, ben ritrovati in diretta su Antena 3. Saluto subito e ringrazio l'assessore regionale al turismo Federico Caner, buonasera, ben trovato. Buonasera. E il capogruppo del Movimento 5 Stelle in regione, Jacopo Berti. Buonasera, buonasera a tutti. Allora, intanto non posso farvi litigare perché siete d'accordo su tutto ultimamente. I vostri leader si sono trovati, quindi niente di cose. Questa è una splendida battuta. Ma come una splendida battuta? La prendo come tale. È una bella notizia. Una notizia, no, non è questa. Io dico che bisogna guardare in faccia alla realtà dei fatti. Oggi purtroppo abbiamo un governo che ha completamente perso la testa e sta proponendo una riforma sullo Ius Soli che non ha né capo né coda, è un pastrocchio e serve solo al PD per fare della propaganda politica. Ad oggi il problema vero è che l'Italia ha 7.490 km di coste e oggi quelli vengono considerati i confini della comunità europea e tutti i profughi che arrivano, purtroppo di 100 che arrivano in Europa, ovvero in Italia, rimangono in Italia per colpa del Trattato di Dublino. Se dovesse passare questa riforma del PD non farebbe nient'altro che ancora di più andare ad aumentare purtroppo queste quote, perché immaginatevi se si sapesse, si spargesse la voce, oltre che come adesso che c'è l'accesso libero e che rimangono in Italia, se ci fosse anche la possibilità di acquisire così facilmente la cittadinanza. Noi diciamo solamente una cosa: questo è un tema europeo ed è l'Europa che deve trattare sia il problema dell'immigrazione e ovviamente anche il problema della cittadinanza, perché nel momento che uno diventa italiano diventa cittadino europeo automaticamente e quindi è pericolosissimo, si creerebbe una reazione a catena. Abbiamo la comunità europea, diamo 17 miliardi di euro di tasse all'Europa. Sì, però così lasciamo decidere loro per noi. No, non diciamo loro noi, bisogna battere i pugni sul tavolo. Abbiamo avuto un semestre europeo, quando c'è stato il momento di poter discutere non si è discusso e adesso invece per la campagna elettorale tutti affari fenomeni. Non ho capito, Casaleggio ha incontrato Salvini, sì o no? Ma è giusto che ci sia del dialogo, insomma, voglio dire, la politica è fatta anche di dialogo, soprattutto su tematiche importanti. Questa è una di quelle, e poi c'erano anche le questioni relative alla legge elettorale, poi insomma so che lì non è andata benissimo a finire, però insomma è giusto che i partiti tra di loro dialoghino ed è normale, secondo me, che i leader ogni tanto si incontrino. Anzi, perché nasconderlo allora? Perché fanno un mistero così? Bah, non mi pare che sia stato tanto un mistero. Beh, sono stato smentito. Va bene, Davide Casaleggio ha smentito chiaramente, anzi noi abbiamo rilanciato l'ipotesi, cioè se non dovessero dimostrare che si sono trovati, perché non si sono trovati, allora noi abbiamo detto alla Repubblica che la smetta di dire notizie false e che magari il direttore inizi a cambiare mestiere anche. Sì, ma indipendentemente che sia vero o non sia vero, cioè questo è quello che voglio dire io. Io non ci trovo nulla di scandaloso, penso che il nostro, a livello nazionale, il nostro paese abbia altre problematiche molto più ingenti, più importanti. Anzi, ritengo addirittura giusto e necessario che i leader tra di loro dialoghino, proprio per trovare anche soluzioni a questo che è un paese che sta morendo. Se andiamo avanti così veramente rischiamo la catastrofe, quindi è giusto che i vari segretari di vari partiti su questioni importanti per il paese che si trovino. Quindi sullo Ius Soli siete contrari, così come il Movimento 5 Stelle si è sfilato qualche giorno fa? Beh, a noi fa anche piacere, perché sullo Ius Soli la Lega ha sempre avuto questo tipo di posizione molto chiara e molto netta. Noi diciamo che non c'è bisogno di applicarlo semplicemente perché attualmente, anche parlando di bambini, i bambini che nascono in Italia possono tranquillamente al compimento del 18° anno di età chiedere la cittadinanza italiana. Quindi e questo non è un problema, possono farlo anche i genitori. Quando sono 10 anni che vivono e lavorano in Italia lo possono chiedere tranquillamente, tanto più i loro figli. Quindi noi pensiamo che in questo momento le priorità del Paese siano altre, cioè il fatto che venga tirata fuori questa cosa dal governo è l'ennesima stupidaggine per coprire altre problematiche. Questi si devono attaccare una medaglia addosso per dire abbiamo affrontato anche questo tema, ma che affrontino per esempio un altro tema. Nessuno parla dei giovani veneti che sono costretti ad andare a lavorare all'estero. Sono appena morti 2 ragazzi nel rogo di Londra e una di queste era partita per aiutare la propria famiglia che era in difficoltà economiche. Questi sono i temi da affrontare, la disoccupazione giovanile in Veneto e fuori, non lo Ius Soli. Ius Soli non è la priorità, dice Caner, in questo momento. Berti, quindi voi siete d'accordo? È una schifezza, ha detto Grillo? Se non ricordo male il testo. È un pateracchio, ha detto che è un pastrocchio, e questo pastrocchio appunto perché c'è dentro un po' di tutto.
punto per mettere d'accordo le 100.000 correnti del PD, e questo di fatto serve magari a quel partito di governo, ai noi, per riuscire a far andare d'accordo le loro 4 correnti, appunto le loro correnti interne, ma invece fa male solo all'Italia. Non è il momento questo di affrontare questi temi e di dividere ancora di più il nostro paese. Ci sono problemi come quello dell'occupazione, il problema delle partite IVA, purtroppo di una finanziaria, di una legge finanziaria che arriverà e si preannuncia lacrime e sangue, e dobbiamo andare a far quello, a bloccare l'aumento delle tasse, dobbiamo andare a pensare ai nostri imprenditori, per esempio anche il problema delle banche venete. Quelli sono i problemi veri che vanno affrontati, non certo questi slogan elettorali della sinistra. Allora, titoliamo una settimana decisiva, perché comunque domenica ovviamente si torna al voto, lo ricordiamo sempre, Padova, Verona e Belluno come capoluoghi di provincia, poi molti altri comuni in cui si va al ballottaggio, che seguiremo in questi giorni, stiamo seguendo e dei quali daremo i risultati in diretta domenica sera nei nostri speciali. Però come va a finire Verona? Cominciamo da quello. Verona, secondo me? E se lo sapessi vorrei sapere anche i numeri del Super Enalotto. Lo so, quello tutti quanti poi ce li passiamo, però guadagniamo di meno. Poi guadagniamo di meno. Io non ne ho idea, sono sincero, è un risultato in un certo senso inaspettato, perché è un risultato insomma curioso, diciamo, sotto molti aspetti. E questo rende ancora più incerto il tema finale. Noi guardiamo a noi, perché ovviamente io devo pensare al Movimento 5 Stelle, a un percorso che stiamo facendo. Noi abbiamo dimostrato adesso di essere comunque in un percorso di crescita, una lenta crescita. Abbiamo fatto ovviamente dei tonfi, abbiamo fatto dei risultati migliori, ma questo è normale. Non eravamo fenomeni l'anno scorso quando prendevamo Roma e Torino, e non siamo dei brocchi quest'anno quando abbiamo rallentato. Ci sta, in una crescita graduale come il nostro movimento, un movimento giovane, nasciamo nel 2009, è una cosa che va fatta, va accettato, e con molta serenità pensare a lavorare di più e meglio per rimettere i cittadini al centro del nostro progetto ancora più di prima. Non ho capito che idea si è fatto di Verona, però. Ah, ma io sono sincero, veramente non mi sono fatto un'idea, perché sono rimasto molto colpito anche dal primo turno. Adesso fa paura la senatrice Bisinella? I ballottaggi sono sempre elezioni a sé. Cioè, finito il primo turno, è come se ricominciasse tutto di nuovo. È vero, noi partiamo in vantaggio e questo è positivo, però è anche vero che non si sa, appunto, intanto bisogna capire quanta gente va a votare. Io faccio sempre un appello e dico alla gente: andate a votare. Purtroppo c'è una responsabilità da parte di questo governo che sempre più porta le elezioni in vicinanza delle ferie estive, e questo è un male per il sistema, è un male per le istituzioni, perché non è possibile arrivare a fine giugno, a luglio per andare a votare e poi ci lamentiamo perché magari la gente non ci va. La gente è già stressata, è stanca di tante situazioni, gli chiediamo di andare a votare a luglio quando ormai la testa è da qualche altra parte. Quindi innanzitutto bisogna vedere chi va a votare. Poi è indubbio che la componente grillina sarà importante, secondo me anche decisiva, perché insomma tutti coloro i quali erano fuori dai due schieramenti, così come anche gli elettori del PD, bisogna capire da quale parte si sposteranno. Però anche riportare a votare gli stessi che sono andati al primo turno non è affatto una cosa scontata, quindi ha ragione Jacopo quando dice che effettivamente ci vuole un po' una sfera di cristallo per capire come andranno le cose. Anche perché sono comunque in ballo davvero Padova e Verona in particolar modo. Padova è la stessa situazione, forse lui la conosce meglio di me perché è padovano, però anche lì la situazione, se tu guardi i voti assoluti, e se le cose funzionassero in maniera aritmetica, matematica, dove basta fare la somma dei voti, uno potrebbe anche più o meno fare due calcoli, ma invece in realtà abbiamo capito che non è esattamente così, mai purtroppo. Quindi l'unico sondaggio che funziona è quello del giorno dopo. Certo, ci dà il risultato ormai. Quindi sarete determinanti questi ballottaggi, o comunque sarà importante capire secondo voi quelli che vi hanno preferito, che hanno scelto il Movimento 5 Stelle al primo turno? No, io penso che i calcoli aritmetici qua sono d'accordo, in politica non funzionano per due motivi. Primo, perché i politici fanno molta fatica a fare 1 più 1. Secondo, perché battute a parte, non esiste io sommo questo, ragazzi, non funziona così. Però io ho scelto quello non c'è più, che faccio al secondo turno? Ma io voglio dire, io però
però voglio dire una cosa, e dico proprio inerente a questo: il voto appartiene solo ed esclusivamente ai cittadini, cioè il mio voto appartiene a me stesso, come il voto di Mario Rossi appartiene a Mario Rossi. Queste questioni i voti del 5 Stelle, i voti di quello o di quell'altro, non appartengono ai cappetti di partito, appartengono al cittadino. Il cittadino cosa fa? Legge il programma di A, legge il programma di B e prende e in maniera responsabile va a votare, ma lui in maniera libera e indipendente. Questo è importantissimo. Condivido questo. E Padova? Padova, ripeto, partita molto aperta, partita con questi aperta, risultati. sono entrambe due partite aperte, proprio perché anche qui, nonostante Bitonci abbia fatto secondo me un ottimo risultato, anche per come è scaturita questa elezione, insomma sappiamo tutti cosa è successo a Padova, quindi devo dire che in termini sia percentuali che di voti assoluti ha fatto meglio dell'altra volta, quindi voglio dire, per me è andata benissimo, però è anche vero che se noi facciamo un conto aritmetico il rischio c'è. Io però sono convinto che per il lavoro che Bitonci ha fatto a Padova, insomma, alla fine il risultato dovrebbe essere positivo, me lo auguro e spero, insomma. Che impressioni ha, no? È veramente una partita molto più aperta in un certo senso anche di quello che noi ci aspettassimo, con dei risultati inaspettati in un senso e nell'altro. Forse pensavamo che fosse un po' più alto Bitonci e che fosse un po' più basso per esempio Lorenzoni, certo, con la lista civica, quindi anche lì il giorno prima tutti i fenomeni, tutti hanno i sondaggi, tutti sanno chi quando prenderà chi, poi arrivi davanti alle urne ragazzi, i cittadini dicono un'altra cosa rispetto a quello che dicono i grandi esperti. Purtroppo è vero, il sondaggio l'unico vero è quello del giorno dopo. Io penso che bisogna lavorare tanto con tanta umiltà e proporre la propria visione di città. E poi, come dicevamo prima, con grande tranquillità ogni cittadino leggerà il programma, si informerà, leggerà i giornali, ascolterà programmi come questo e farà la propria decisione. Fare i pronostici prima. Quindi però... va a votare domenica? Io cosa? Non lo so, perché lei non è residente a Padova. È l'unica roba che l'hai messo in difficoltà un attimo. Non è residente a Padova. Io? Io no, sono un altro comune. Grazie a Simone Borile. Cintura urbana. Simone Borile, candidato al primo turno, sono almeno... No, con Simone stiamo già lavorando, questo è vero. Stiamo già lavorando pensando al prossimo consiglio, quindi noi siamo concentrati su quello. Si salva Caner, perché invece lo candidano sindaco a Treviso, lo sa. Ah sì? Sì, no, quindi lui si salva. Non lo sapevo. Scoop. Allora abbiamo letto il suo nome nei giorni scorsi, quindi? Beh, intanto non si è letto solo il mio nome, ma anche altri. Abbiamo detto anche più volte quello del dirigente Luz Benazzi, sì, ne abbiamo parlato anche già 4 anni fa. Quindi voglio dire, no, ma guarda, semplicemente tutti mi chiedono, io sono a disposizione del mio movimento, quindi della Lega Nord, a disposizione del centrodestra e quindi anche dei cittadini. Sono però scelte che in primis non dipendono esclusivamente da me, io mi sono solo messo a disposizione così come tanti altri, questo va ricordato ed è giusto. Sono scelte che vengono fatte per quanto riguarda la Lega dal segretario provinciale, quindi Dimitri Coin, e il direttivo provinciale, e poi penso anche a livello regionale, nel senso che dirà la sua anche il segretario nazionale, noi lo chiamiamo nazionale, certo, che sarebbe regionale, da Re con il direttivo. Devo anche dire però che non è detto, perché so che stanno discutendo in questi giorni, ma non è detto che sia un esponente del partito della Lega, potrebbe anche essere un tecnico, un esterno, il cosiddetto personaggio della società civile, non lo so. Qui non ci sono candidature ufficiali, perché purtroppo ho letto anche sui giornali. Abbiamo letto anche di Benazzi, sì, quindi un direttore del dirigente Lulz. Di altri miei colleghi, ecco. Allora, candidature ufficiali non ci sono al momento, è giusto ribadirlo. Io mi sono messo a disposizione del partito e del centrodestra e poi le varie componenti discuteranno. So che stanno già discutendo, anche perché credo che l'unica cosa vera e giusta da dire sia che entro l'estate sia il caso di decidere un nome, un programma, che so che sul programma comunque si sta già lavorando, perché voglio dire un anno sta presto a passare. Pronto comunque a lasciare eventualmente l'assessorato in regione per ricoprire la carica di candidato sindaco o di sindaco? Beh, in ogni caso credo sia, se me lo chiedono, in ogni caso credo che sia un onore il fatto di potersi presentare indipendentemente poi da come vada per rappresentare i propri cittadini e quindi diventare sindaco di Treviso, io che sono trevigiano. Devo dire che in ogni caso mi piace quello che sto facendo,
i risultati a livello turistico in Veneto sono buoni e quindi anzi ottimi direi, e già i primi 4 mesi di quest'anno già fanno presagire a un ulteriore record, e quindi voglio dire, in ogni caso per il sottoscritto va bene, nel senso che sia che rimanga in regione, mi piace quello che sto facendo, sia che venga candidato a Treviso, sono entrambe due situazioni, due cose che mi riempiono di orgoglio. Gli piacerebbe? Mi piacerebbe. Mi piacerebbe, come mi piace anche quello che sto facendo, ripeto, quindi sono Allora, a disposizione. ci fermiamo per un minuto e poi ripartiamo da qui, vi aspettiamo. 20:10, torniamo in diretta con Federico Caner e Jacopo Berti. Lei ci ha portato dei dati, cosa sono questi sul turismo? No, sì, sono dati sul turismo, perché devo dire che sono 3-4 anni che le cose vanno bene. L'anno scorso abbiamo fatto l'anno dei record nel 2016, a tutti i livelli, quindi arrivi, presenze, in tutti i comprensori, quindi questa è una cosa importante. La cosa positiva è che i primi 4 mesi del 2017 fanno presagire ottime performance, dato che abbiamo più o meno una media di crescita del 10%. Addirittura ci sono situazioni come il lago di Garda in crescita al più 15%, e farà piacere al mio collega Berti, che è padovano, le città d'arte, compreso Padova, che sta crescendo molto bene, attorno al 10% anche Padova, oltre che le terme, quindi le terme. Esatto, Euganei, che sono molto, molto, molto importanti. Quindi diciamo che abbiamo una situazione positiva. L'unica nota, diciamo, meno positiva, e qua mi dispiace sempre per il collega Berti, che so essere anche un maestro di sci, è proprio sulla montagna, la montagna invernale, perché purtroppo quest'anno il fatto di avere poca neve a disposizione, oltre che a comportare molte spese per i comprensori per dover fare neve, produrla, ha portato a una flessione in montagna. Ecco, l'unico dato negativo che abbiamo. È per quello che Berti organizza il suo matrimonio a Cortina, insomma, per portare un po' di turisti, no? Vabbè, è una notizia di dominio pubblico, quindi non si arrabbierà. Un po' di tedeschi, austriaci, esatto. Così non si arrabbierà mica, no? Quindi aumenteremo le presenze in montagna col matrimonio di Berti. Allora, sono bravi loro e il Veneto che tira? Sono bravi gli imprenditori veneti, è bravo il Veneto come persona, come figura, è un imprenditore che di fronte a questa crisi non si dà per vinto, anzi del proprio territorio riesce a tirare fuori il massimo, perché è vero, abbiamo sicuramente, se non la regione più bella d'Italia, una tra le più belle d'Italia, però se riusciamo ad avere il doppio della media nazionale del numero di turisti e il numero di presenze, vuol dire che abbiamo una classe imprenditoriale di partite IVA che veramente fanno la differenza. Basta andare tutta la riviera, insomma, lo vediamo, dalle Dolomiti al Delta del Po e dal Lago di Garda a Caorle, veramente fanno la differenza le persone che ci lavorano, e vediamo anche l'accoglienza che abbiamo da parte di tutta la parte tedesca, quindi persone molto esigenti che veramente riescono a trovare da noi un servizio di primissimo livello, quindi i complimenti vanno a loro. Io penso che la politica in questo caso debba solo essere qualcosa che spiana la strada agli imprenditori e non un intralcio, bisogna accompagnare questo grandissimo lavoro, però sono loro i veri protagonisti. Avete notato che in questa settimana decisiva che ci porterà dunque al ballottaggio si parla molto poco di migranti e profughi? Qualcuno diceva che i ministri arrivati in Veneto hanno fatto un po' sparire questo tema, hanno dato delle risposte immediate, hanno fermato anche alcuni arrivi in regione. Secondo voi sarà determinante anche per i ballottaggi questo tema, o le promesse di Minniti bastano? Secondo me no, e parto con un esempio pratico, parto con l'esempio della Francia. Perché proprio durante il ballottaggio francese avvenirono uno, e se non sbaglio forse addirittura due, uno sventato, attentati. E il risultato avvenirono entrambi a Parigi, e il Front National de Marine Le Pen si fermò al 6% in città a Parigi. Questo a dimostrare cosa? Non è l'evento nell'immediato che fa cambiare idea o muove oggigiorno le persone, e allo stesso tempo lo abbiamo visto anche nelle questioni dei migranti nei nostri territori. Io penso che quando un cittadino si è fatto un'idea ed è convinto della propria scelta, non vada a essere così fragile nella decisione che all'ultimo minuto cambia. Poi ovvio che qualcuno fa dei calcoli elettorali, ed è vero che li possono fermare, perché abbiamo visto, perdonatemi, ma proprio lo schifo che è successo quando hanno organizzato il G8 a Taormina, che hanno bloccato gli sbarchi perché c'erano i capi di Stato. Quindi mi viene da dire, ma caspita, ma allora se li volete bloccare li potete fermare. Allora è una volontà politica evidente, perché scusatemi, torniamo alla questione che oggi è il più grande business che c'è
per parte della politica e per la criminalità organizzata, e parlo dell'immigrazione. Quindi purtroppo siamo in balia di questo. Però c'è una cosa, ecco, siccome dovevamo trovare qualcosa dove non eravamo perfettamente d'accordo questa sera, perché altrimenti si rischia perché poi sennò sono le famose larghe intese, veramente tra Lega e Movimento 5 Stelle finalmente sono concretizzate dopo anni, anzi mesi di... Si rischia l'inciuccio. Allora, io credo invece che la gente attualmente sia abbastanza sensibile alle informazioni mediatiche, e concordo con lei quando diceva che in questo periodo non si sta parlando di sbarchi di migranti, nonostante questi ci siano. È vero che sono stati bloccati per il G7, però in questi giorni ci sono, e dirò di più. Stanno aspettando la chiusura dei ballottaggi. Finiti i ballottaggi, voi vedrete che anche in Veneto io arriveranno. Questo volevo arrivare. Ma secondo è giusto, lei così? perché noi abbiamo già delle informazioni. Non possiamo adesso dirle in maniera dettagliata, ma abbiamo già delle informazioni per cui anche nel territorio trevigiano arriveranno dei profughi, e anche parecchi. Stanno aspettando la chiusura dei ballottaggi perché, piaccia o non piaccia, però è vero che la gente viene influenzata, secondo me anche giustamente, e sappiamo benissimo che sarebbe influenzata per noi positivamente, per gli altri negativamente, nel senso che siccome ha le scatole girate andrebbe sicuramente Quanti a ne votare. arriverebbero in più? Ma guardi, solo qui nelle zone del Trevigiano almeno 400 sono previsti. 400 in più nell'arco di... Dove? Certo. Questo non lo possiamo ancora dire, ma ci sono delle informazioni in tal senso che ci stanno preoccupando. Lei dice aspettano i ballottaggi. Per me aspettano i ballottaggi perché effettivamente abbiamo notato anche noi il fatto che non si sia parlato in questi giorni, cioè sembra quasi scomparso il fenomeno, no? Allora, vabbè, Berti, scusi, dopo gli faccio una domanda da dietrologo. No, assolutamente. Oltre a questa che già... No, beh, il tema delle elezioni e anche, vediamo, dei arresti piuttosto che eventi, diciamo, molto importanti fatti per pilotare o meno le elezioni, ne abbiamo visti a bizzeffe. Successe anche con il caso Mose, che venne fuori la questione che Napolitano aveva fatto bloccare gli arresti in vista di elezioni imminenti, quindi purtroppo non ci stupisce più nulla. Allora, dietrologi sostengono che anche una piccola componente, diciamo, che di questa decisione possa essere del non andare al voto come avremmo potuto magari a ottobre o in mesi passati, perché fino ad adesso in Europa alla vigilia del voto c'è stato un attentato. E quindi fortuna vuole, bravura dei nostri servizi segreti, che fino ad ora in Italia non sia mai accaduto, però quella paura c'è, dovessimo andare al voto. Calma, può essere? allora, guardi, io dico una cosa. Vero, grazie ai servizi segreti italiani, quello che volete, per carità. Però finché l'Italia continua a rimanere il corridoio di entrata degli immigrati e noi continuiamo a riceverli senza fare nulla, la vedo dura, no, prevedere che ci siano anche attentati in Italia. Cioè, voglio dire, siamo già invasi da tutte le situazioni, non mi pare che sia un paese che sia anche soggetto da questo punto di vista a ricatti di chissà quel tipo, no? Ecco, quindi io credo, il fatto di essere... Ma io credo che il fatto di essere la porta di entrata... La porta di entrata ci salva dall'eventualità di un... Non è che ci salva, è che sarebbe controproducente per loro fare anche degli attentati in Italia, quando in realtà la porta d'ingresso in Europa, perché siamo il ventre-molle dell'Europa, avviene tramite le nostre coste, e quindi io credo che la verità sia un po' questa. Poi sicuramente, io non voglio sminuire, abbiamo delle forze dell'ordine bravissime. Quindi per il sillogismo andrebbe peggio con un governo leghista allora? No, non è questione di sillogismo governo leghista. Io penso che in ogni caso noi non possiamo abdicare come paese al controllo dell'immigrazione. Cioè, che attenzione, non significa essere contro l'immigrazione, significa essere a favore di un'immigrazione controllata che può essere assorbita dal paese in maniera controllata, ma non può essere a frontiere aperte, così come avviene adesso, che tra l'altro crea anche situazioni di allarme dal punto di vista anche sanitario. E apro una parentesi su un'altra cosa scandalosa di questo governo, che se ne è parlato poco, come vengono trattate le questioni, l'obbligo dei vaccini. Sì. Allora, abbiamo aspetti che ci arriviamo, poi ci arriviamo, perché il fatto di obbligare i nostri, le mamme, i bambini con ma ci arriviamo, aspetti, sentiamo, e poi restiamo abbiamo sul gli voto. immigrati che entrano senza controllo, cioè scusate. No, la questione, prima di tutto,
Non è retorica, sono veri complimenti, perché se oggi noi possiamo vivere tranquilli e ricordiamo un delinquente internazionale come Amri, un assassino, è stato fermato in Italia dai nostri poliziotti perché hanno fatto un lavoro incredibile, quindi i nostri servizi sono veramente di livello massimo e vorrei fare un grandissimo ringraziamento a tutte le forze dell'ordine. Dall'altra parte questo pensiero può sorgere, il fatto che purtroppo se oggi ne arrivano 150.000, 200.000 in Italia e vediamo in Spagna a fianco ne arrivano poche unità, nel senso di poche migliaia, essendo un corridoio, e vedendo oggi che c'è stato un arresto che era proprio un profugo nigeriano che faceva da spola per la tratta di esseri umani assieme ad altri criminali in Sud Italia, può venire un dubbio lecito, quindi ci accodiamo alla dietrologia in un certo senso, però può venire, però rimane il fatto che dobbiamo ringraziare le nostre grandissime forze dell'ordine per il grande lavoro che fanno. Perché vi fa arrabbiare l'obbligo di vaccinazione? Perché è una cosa, allora, ripeto, noi non siamo, né io né la giunta regionale, tantomeno il presidente Zaia, contro le vaccinazioni. Però è vero che le mamme vanno ascoltate. E quando una madre ti dice che non è possibile usare un tot numero di vaccini in un bambino di pochi mesi, vanno quantomeno ascoltate e capito qual è l'emergenza. Perché oggigiorno si è obbligati a mettere un vaccino dei bambini su ogni cosa. Io ricordo che quando ero piccolo, sì, c'erano su alcune situazioni si usavano i vaccini, ma insomma su tante altre, voglio dire, e mi pare che nessuno di noi siamo morti e siamo tutti belli, tranquilli, e la percentuale di copertura di vaccinazione in Veneto è tra le più alte in Italia. Noi abbiamo una legge regionale che già diceva che non c'era obbligo di vaccinazione, nonostante questo abbiamo la percentuale alta. Allora, le mamme vanno prima di tutto ascoltate e poi semmai convinte dell'opportunità di fare o meno il vaccino, ma non con l'obbligo. Un obbligo che diceva addirittura di togliere la patria potestà ai bambini, quindi insomma ti portano via il figlio se non lo vaccini, o con multe di decine di migliaia di euro per bambini o addirittura, cioè per i genitori di bambini, o addirittura il divieto di ingresso all'asilo quando il diritto dell'istruzione è un diritto garantito costituzionalmente. Quindi credo che, guardate, peggio di questa cosa qua, il governo non può, tra questa e lo Ius Soli stanno affrontando due tematiche che non sono la priorità in questo momento qua. Senta, secondo lei è spinto dalla multinazionale o perché in qualche maniera c'è una paura per un fronte immigrazione molto ampio? Allora, è ovvio che a chiunque venga un po' da pensare male. Allora, io non ho elementi, quindi non posso dire qui in televisione, denunciare nessuno, la Lorenzin o l'intero Consiglio dei Ministri. Però, viva Dio, abbiamo sempre gestito queste cose in passato, abbiamo indici di copertura elevata, non è mai stata fatta una norma di questo tipo. Paura e fronte immigrazione invece o no? Per i tanti bimbi di immigrati può essere questo, secondo lei? Beh, per la questione dei vaccini no, secondo me qui l'interesse è un altro, perché ripeto, gli stessi immigrati non sono soggetti alle vaccinazioni che si vogliono fare invece ai nostri figli. Allora io mi dico c'è qualcosa che non funziona. Berti? Noi cerchiamo di avere la massima copertura vaccinale, sono stati molto chiari i medici che sono venuti anche in audizione in Commissione Sanità di cui io faccio parte. Non esiste nessuna correlazione tra obbligo e copertura vaccinale, anzi il Veneto che dal 2008 aveva regime facoltativo aveva il 92,5 di copertura, che è un'ottima copertura, con un registro vaccinale estremamente preciso, quindi vuol dire che è stato fatto in maniera molto precisa. In altre parti d'Italia, se ci fosse lo stesso registro, se ci fosse la stessa puntualità nel registrare tutti, le percentuali sarebbero estremamente più basse. Dove c'è l'obbligo vaccinale? Oggi in Italia le percentuali di copertura sono più basse, quindi se noi dobbiamo mirare a un obiettivo, guardiamo ad altri paesi intorno a noi, paesi dell'Europa occidentale, Germania, anche, teniamo l'esempio della Germania, c'è per esempio questa facoltatività e c'è la possibilità quindi di andare verso la maggior copertura. L'informazione fa la differenza. Allora, chi è informato ovviamente vuole il meglio per i propri figli. Ho veramente un flash. Capisco il vaccino per la meningite, per la polio, per le 3-4 malattie di una certa importanza, ma non si può mettere il vaccino su ogni cosa, perché effettivamente questi bambini un tweet a testa, quindi 140 massacrati. caratteri. Non ho capito che legge elettorale volete voi adesso.
Adesso noi abbiamo detto quella che c'è, andiamo a votare, il famoso cosiddetto consultellum. Quindi illegali come uscito dalla Corte Costituzionale, andiamo a votare, poche storie, non importa come si vota, l'importante è mandare i cittadini finalmente a scegliersi un governo, perché dopo 4 non eletti da nessuno non ne possiamo più. Beh, su questo anche noi la posizione di Salvini è sempre stata molto chiara. Intanto aveva detto facciamo la legge elettorale che volete, l'importante è che facciamo sta legge elettorale. Avete visto, chiuso il cerchio, esatto, abbiamo trovato il nuovo patto, no. Il nuovo patto di San Biagio, sarà così, dal Nazareno quello di San Biagio, quindi Movimento 5 Stelle, Lega Nord ormai dopo l'incontro presunto. Il terzo o il quarto governo senza voto, non mi ricordo. Il quarto governo senza andare a votare. Ci lasceranno andare a votare? Vedremo. Grazie a Federico Caner e a Jacopo Berti, a voi per averci seguito. L'informazione di Antena 3 continua con i nostri telegiornali. Grazie, buona serata.